Dallo stallone Castro di Campobello di Mazzara, amici di Wisport, è quarta giornata nel campionato allievi provinciali. Il Castelvetrano Selinunte reduce dal pari per 2-2 contro la Virtus Favara, affronta il Ciagulli che nell'ultimo turno ha vinto 1-0 contro il Città di Carini. La formazione del Castelvetrano per affrontare questa sfida vede Seidita, Caradonna, Alagna, Ferruggio, Ingrasciotta, Portoghesi, Parisi, Di Pisa, Bellafiore, Foscari e Di Maio. A disposizione Ancona, Bono, Caradonna, Cascio, Pavia, Finotti, Mazzola e Calega. Fischia. Il direttore di gara ha designato il signor Mattia Piro, sezione di Agrigento. Possiamo partire allora col film del primo tempo. Dopo 9 minuti un episodio, retropassaggio di Ingrasciotta che, complice l'errore dell'estremo difensore Seidita, manda nella propria porta. Arriva in maniera più che episodica il vantaggio degli ospiti. Ciagulli che prova a tenere il vantaggio, Castelvetrano che cerca la reazione, cross dalla destra per Di Pisa che la manda fuori al 19esimo, calcio d'angolo Castelvetrano. Alagna la prolunga per Foscari, ci prova una volta, ci prova due volte, respinge il portiere Ragusa. Siamo al 24esimo, il Castelvetrano alla ricerca del pareggio, pallone allontanato da Corsale, Bellafiore va a calciare, deviazione in calcio d'angolo di Ragusa. 25esimo, Di Pisa apre il pallone a sinistra per l'inserimento in area Di Maio, cerca il destro a giro, il portiere contiene anche questo pericolo. 34esimo, solo Castelvetrano, cross dalla destra per Foscari che manda di un soffio fuori. Minuto 36, botta potente di Pisa da fuori, il pallone però non trova lo specchio. Siamo al 38esimo, ultima occasione della prima frazione, ancora Castelvetrano Selinunte, stavolta da sinistra. Bellafiore mette dentro, la sfera rimane a disposizione di Portoghesi che però la spara alta. Finisce così un primo tempo che dice Castelvetrano Selinunte 0, Ciagulli 1, ma tutte le occasioni fin qui sono in favore dei locali che al 43esimo ci riprovano. Parisi per Bellafiore, va a calciare, la mira è da rivedere. Minuto 44, finalmente un cross dalla destra di Caradonna, trova Foscari che stoppa il pallone in area, riesce a passare su un paio di difensori e la zampata che vale l'1-1 dei padroni di casa. 45esimo, cambio tra i pali, tocca ad Ancona per Seidita. Minuto 52, entra Pavia per Portoghesi. 63esimo, tocca a Calega per Ferruggio. 65esimo, Bono e Cascio per Di Maio e Bellafiore. 68esimo, manda in calcio d'angolo un difensore sulla punizione di Ingrasciotta, entra Mazzola per Parisi. Al 71esimo, punizione di Bruno per Corsale, anticipa Ancona e manda in rete. Arriva l'1-2 del Ciagulli, spietata in zona offensiva, di fatto due le occasioni importanti, di fatto due gol. 76esimo, Finotti per Caradonna. 81esimo, punizione messa dentro da Di Pisa, viene steso Giuffre, l'arbitro lascia proseguire, ci sono le proteste da parte dei locali. Minuto 85, il rinvio errato da parte di Ancona, ringrazia Lonardi che fa 1-3, partita che sa di beffa per il Castelvetrano Selinunte, ma il Ciagulli che vince a Campobello di Mazzara finisce 1-3. Amici di Wisport, un cordiale saluto e come sempre alla prossima.